Oh mio dio, io sono arrivato a pari merito al secondo posto, oh mio dio, un'altra vittoria Ciao a tutti ragazzi e bentornati in un nuovissimo video, oggi ci troviamo qui come sempre nelle build battle insieme al nostro amico villager Sto riparando il signor villager, ah ok perché è un robot Sì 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 sì, ma cosa sta facendo invece quel golem? È impazzito, sta facendo una festa, sta scazzando una mosca, hai finito di riparare, sì? Cosa hai dietro? Dove? Hai un mantello Cosa? Ma cosa sta dicendo? Ma che cosa? Ma che cosa? Ma me l'hai messo a te? No ti giuro, oh mio dio ma è un mantello No finalmente anche tu hai il mantello No ma chi è che me l'hai regalato? No ma grazie, mi avete fatto cavaliere della tavola rotonda Ma è bellissimo, sta perfettamente con la skin, è bianco e bianco Infatti ci sta molto bene, grazie a chiunque me l'abbia regalato Sei stato tu di la verità No non sono stato io, te lo giuro Kendall oggi mi va proprio di fare un uno contro uno contro di te nelle build battle Sì col mio nuovo mantello mi sento imbattibile Ok allora Oh tartaruga Oppure un motore Un ballerino, un angelo Oppure una casa sull'albero Oh Casa sull'albero Casa sull'albero Fai una casa Fai una casa Ok chi farà la casa sull'albero più bella vincerà Tutto quanto Secondo me la faccio io più bella Perché chi ha costruito nella nostra vanilla la casa sull'albero? L'ho capito ma io l'ho costruita anche un anno e mezzo fa la casa sull'albero Vero Va bene Vediamo Vediamo di cosa sei capace Sì però tu sei bravo a fare gli alberi Io no Il legno è il mio elemento L'elemento Il mio elemento Va bene che vinca il migliore Che vinca il migliore Che vinca O il peggior Il migliore sì Magari non vinciamo neanche Guarda Infatti Non facciamo Non facciamo gli sbruffoni Però io col mio nuovo mantello sono contentissimo Adesso Ora il mantello ragazzi e lui è contento Ho visto? Io sono contentissimo Se me lo dicevi Che me l'ha regalato Chi sa che me l'ha regalato io al compleanno Nei commenti adesso sono stato io Sono stato io Sicuramente tutti Allora io sto già facendo l'albero Sta venendo molto molto bene Ma molto Anche il mio sta venendo piuttosto bene Dai Lo stai innaffiando un pochettino Sì per fare un albero Ci vuole Ci vuole Sì Poi per fare Dai continua Continua Non so continuare Mi dispiace Non la conosco la canzone Allora abbiamo Allora abbiamo 3 minuti e 50 Candle Quindi tieni d'occhio il tempo Perché è molto importante Sì 3 minuti 3 minuti e 41 Mi ero dimenticato che queste durano di meno Sono veloci Veloci e intense Veloce come il vento Veloce come il fulmine del vento Allora ci penso io Bella faccia Non ti preoccupare Bella faccia rilassati Allora Stai calmo Stai calmo Ma io sono calmo Ma io sono calmo Sei calmo Sì calmissimo Più calmo del calmo Vuoi un aiuto? No non ti do nessun aiuto Dirti la verità Sì mi servirebbe Ti piacerebbe Ti do sempre una mano Poi arrivi sempre prima nelle altre Quando mai mi hai dato una mano E ti ho battuto scusa Ma sempre Io sono già Vediamo Casa sull'albero Casa sull'albero Casa sull'albero Uh facciamo così Candle Sì sì Ah io ci provo Non prometto nulla Perché purtroppo Non sono molto bravo a costruire Però sto facendo il mio meglio Eh ci devi provare ovviamente Allora delle scale servono Perché Sennò come si fa ad arrivare Su in cima Uh hai ragione Ecco già Ecco Già gli ho dato un indizio Lo sapevo Eh Ups Allora così Facciamo Perfetto Dai ma senza i miei indizi Candle non mi dire Che c'è Ma il tempo Pochissimo Uh è vero Pochissimo Due minuti Cavolo Tocca sbrigarsi Tocca sbrigarsi Veloce veloce Eh bisogna essere un genio qua Per farlo in due minuti Oppure bella Eh bisogna essere No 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 Bella faccia non ci riuscirebbe Neanche lui Guarda Guarda sta venendo Sta venendo benissimo La mia Candle Sì sì Si sta venendo proprio bene In così poco tempo Non potevo fare di meglio Mi sono allenato Con gli alberi Due minuti Due minuti di tempo Eh non mi mettere pressione Per favore Ok Due minuti Due minuti Due minuti Sei pronto E' così molto bello Perché lo fai piangente Eh perché Gli hanno rubato i giocattoli Dopo Si piange Sì un pochettino a piangere Poverino Ma digli di fare l'uomo Non ti piange per i giocattoli Non piangere albero No sta continuando a piangere Continua a piangere? Sì allora ci vogliono i rampicanti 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 Le scimmie Le scimmie Questa sarà la casa delle scimmie Ho deciso Quindi Kendall Quando vuoi puoi venire Poi ci mettiamo la torcia Prendiamo una cassa Ed è quasi completa La nostra casa Sì sì Non credo proprio Guarda bella faccia Potresti Potresti fare di meglio Io penso È bellissimo Oh mio dio Guarda che bello Il mantello Mi scordo Che sono uomo Adesso è diventato Un cavaliere ragazzi Un cavaliere Dalla tavola rotonda Quindi Sono un cavaliere Oh mio dio Cosa Pochissimo Poco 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 Bene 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 Sono fregato Sono letteralmente fregato 10 secondi 10 secondi Metto un po' Metto un po' di vegetazione Ce l'ho fatta Non sono riuscito a finire la casa Mi dispiace Bella Guarda che bella che mi è venuto Ok Anche la mia non fa proprio schifissimissimo Vediamo Vediamo E questo E dove è la casa Un caro armato Ah no è dentro l'albero Dov'è fa vedere Sì Ok Mi piace Ok carino La verità Molto bella Questa Vediamo È la casa Dov'è Ah dai qua Si entra Guarda Un mantello Sposta col mantello Un ok Qui È un albero di Natale Molto particolare Non l'ho mai visto Una cosa così A me piace Non mi piace Non mi piace Gli do un poop A me piace È la tua questa No Bella questa Ti piace Sì mi piace Anche se è molto semplice Gli do un good Mi piace Mi piace Si è dato un ok Oh Oh Sì Vabbè La faccia Eh Vabbè Guardate dentro Sì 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 No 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 Oh un sacco di good Ho visto Oh Cavolo Bella Ah qui un bel good Si merita Epico Ah good È proprio la casa di Bart Simpson È la casa di Bart Eccola mia Uh È un po' aperta Per prendere aria Si entra di qui Ah carina Un good Un good te lo meriti Ah grazie Un good Sono molto gentile Per pensare che io ti ho dato super poop Cosa mi hai dato? No scherzo Ti ho dato good Sarà meglio Oh mio dio Oh mio dio Io sono arrivato a pari merito A un secondo posto Oh mio dio Un'altra vittura Vittoria Dai Ma guarda tu primo Lui secondo Io secondo Mamma mia Ok bravo È stata una bella partita Grazie Adesso devi prepararmi da mangiare Per un mese di fila No non c'era scritto nel contratto Allora mio caro Kendall Piene forte Il piano Oppure fai Fai piano Lama L'itreria o zombie Lama Zombie Zombie non l'ho mai fatto Non l'ho mai fatto No non l'ho mai fatto uno zombie Ok allora voto zombie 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 vota te Non lo sta votando nessuno Un piano Io sono bravo a fare il pianoforte Sai Ok vediamo Proviamoci dai vediamo Ok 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 ti faccio vedere Proviamo a fare questo pianoforte Sono proprio curioso Come si potrebbe fare Mozart Sei diventato Ok ragazzi Kendall è diventato Mozart Sicuramente ci saranno tanti Dei nostri fan Che suonano il pianoforte Per forza Perché è bellissimo Suonare il pianoforte Magari lo sapessi fare io O se no suonano un altro strumento Ragazzi Cosa suonate? Scrivetelo nei commenti Ecco Magari non il clarinetto Oppure No il triangolo Come fa Kendall Come fa Non il clarinetto Il triangolo Io so suonare solo il triangolo Allora Bella faccia Ti stupirò Sei pronto? Sono prontissimo Secondo me Dai fa il pianoforte E stai zitto Va bene Allora Vediamo Il pianoforte È fatto così ragazzi Giusto? Però Ho sbagliato a fare il colore Non è tutto nero È marron Cioè marroncino Dai penso No? Il pianoforte? Di che colore è il pianoforte? No Esistono anche neri Dipende È piano O è forte? È piano È piano È piano È piano Fai molto piano Altrimenti svegli gli altri Ok? Svegliamo tutti Se no Questo sarà un video ASMR Dai Alza quella voce Alza il volume Put your hands up Put your hands up Put your hands up Ok allora Aspetta Io sto facendo No Non te lo voglio dire Cosa sto facendo Se non mi copi Allora i tasti Ma chi ti copia Che è Non dire Non dire bagianate Aspetta allora i tasti Ah i neri Sono qua su Cavolo se avessi Un minuto in più Farei una cosa Spettacolare Bella faccia Vediamo Ma come Io Sai che non so Come un pianoforte Veramente Tu non hai mai visto Il pianoforte in vita tua Sì però Non è molto semplice Vediamo così Beh semplice Non è semplice Ma chi lo suona Mozart? Eh sì Ragazzi Non odiatemi Se suonate il pianoforte Se lo sto facendo Orribile Però Non ce la sa ragazzi Non lo so fare Dai Dai Ci potrebbe Stecca È carino Sembra una dentira Però va bene Come la dentira Sembra una dentira Però ok Ci accontentiamo Così poco tempo Un minuto Sì Vabbè Ma cos'è Neanche Mozart Riuscirebbe a costruire Un pianoforte Ma vabbè se non costruiva I pianoforti Li suonava Ah Oh Il mio Guarda in tre minuti Io più di che Voglio Oh il mio Oh Eh Good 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 Cioè Leggendario Ok il tuo pianoforte È più bello del mio Devo ammettere Sì Sì però Ora vedrai una cosa Oh questo Cos'hai fatto Questo Non mi piace Ma questo Non ok Dai Ok Appresso il gesto Dai È vero È vero Questo Wow Ma come wow È perfetto Ok La prossima volta Io lo faccio così Questo Oh No È un gatto È un gatto Bello Eh Good Sì Good se lo merita Vincerà lui Vincerà lui Bellissimo Questo Ok Ma cosa I gatti che sono Nel pianoforte L'hanno copiato da Google Secondo me Se tutti stanno facendo questo Sì Questo non mi piace tanto Un ok Va bene Questo Bello Questo è carino Un good glielo do questo Sì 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 No io non ok Scusa Scusa tu Questo Cos'è Oh La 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 Armonica Sta suonando Quello che soffi e suoni il pianoforte Sì Un ok Un ok Anzi si meritava di più forse Forse sì Questo no Mi dispiace non ci siamo per niente A me questo piace invece Good Ti piace Sì è bellissimo Abbiamo due Non capisci l'arte Oh Prova a suonare In questa Sì la do Oh ecco il mio No Epico Leggendario Epico T'ho dato un epico Grazie Secondo posto Sesto Sesto C'è vinto Questo Io dico la verità Meritavi di vincere Grazie Grazie Meritavi te Bene ragazzi Per oggi abbiamo finito Abbiamo costruito veramente bene Ma cos'è Ma stiamo diventando proprio dei Stiamo diventando dei professionisti Dei professionisti Bene Io il mio mantello Il mantello di Kendall La mia bici La mia macchina Vi salutiamo Ci vediamo domani Da me da Kendall è tutto E ciao Ciao